Questa è stata purtroppo la prima sentenza. Io mi sono più di una volta confrontato con il Ministero dell'Interno, mancava un riferimento definitivo, ora c'è, è in evidente sfavore per i professionisti, però dura lex, sed lex. È l'amara chiosa del commercialista e avvocato Francesco Lagrua di Belluno rispetto alla vicenda che lo ha visto protagonista di una battaglia in punta di diritto al TAR e al Consiglio di Stato rispetto al compenso che gli enti locali dovrebbero corrispondere ai revisori dei conti. La norma prevede che i revisori dei comuni, tranne il presidente, debbano essere estratti a sorte dalla prefettura. Lagrua venne estratto per incarico di revisore del comune di Oderzo a fine 2021 e l'amministrazione gli propose un compenso di 5.000 euro. La prassi, orientata anche dai pareri del Ministero dell'Interno, induceva ad ammettere come equo compenso l'importo di 12.600 euro, cifra che Lagrua chiese a Oderzo, che all'esito decise di non nominarlo. Voglio far sapere al mondo intero che il Comune di Oderzo si è comportato in maniera corretta, soprattutto alla luce della sentenza, quindi nulla questo sul Comune di Oderzo, il sindaco e i legali del Comune. Però qui, secondo la mia visione, la giustizia non è stata fatta. È prevalso il principio economico anziché quello giuridico dell'equo compenso per un ruolo tanto delicato qual è quello dei revisori dei conti, spiega l'avvocato Giuseppe Triolo del Foro di Belluno, che ha sostenuto la battaglia legale di Lagrua. È effettivamente così. A nostro modesto avviso, una cosa si caratterizzava per essere la nomina e poi un'altra il compenso, rispetto al quale vi sarebbe dovuto essere eventualmente un confronto tra colui che veniva nominato e il Consiglio. È passata una linea diversa, cioè che un sindaco e una giunta possono determinare il compenso. Viene sostanzialmente valutato da un punto di vista civilistico e conseguenzialmente viene formulata una proposta, guarda caso insomma dalla giunta comunale, la quale evidentemente qualche interesse tra virgolette ha, perché il ruolo del revisore dei conti dovrebbe essere proprio quello di andare a guardare evidentemente il bilancio. Una battaglia solitaria quella di Lagrua, che da oggi si sposta sul piano di principio a partire dalla verifica di quanto accade nel comune di Belluno. Da oggi io stesso, per il ruolo che è noto ricopro all'interno del Consiglio Comunale di Belluno, farò pressione affinché il Comune di Belluno possa rinunciare a dover pagare delle cifre così ingenti, quando invece potrebbe pagare molto meno. Questo quindi cosa provocherà? Provocherà che intanto i comuni potranno risparmiare bei quattrini,